Ok siamo arrivati a Vinci alla festa dell'unicorno e adesso stiamo camminando per arrivare fino in fiera che sta là, c'è un caldo allucinante non vedo l'ora di bere e non vedo l'ora di bere Ciao Sunni cosa vuoi dire alla telecamera? Ho caldo, ho caldo Ci stanno 45 gradi all'ombra e la gente si mette a fa' arsole, i spettacolini col fuoco Regà passate fuori Saluto la tappa Ciao tappa Vorrei sottolineare una cosa che nessuno finora ha mai notato e sono sicuro Simone anche tu stai per scoprire una verità nascosta Marcella ha lo stesso colore degli occhiali e dei capelli Guardate Non ce l'ho mai arrivato E non me l'ha mai detto nessuno Ma magari l'ha fatta pure apposta, no? Già, incredibile La cosa importante è che Dai ci levati un attimo dal cavolo Dì veramente quello che pensi di Daci Comunque, cioè, la cosa brutta è quando se ne crede sto cazzo quando fa Nidali Dicci veramente cosa pensi della tua Nidali Magnifico Quel cospite bellissimo E veramente allora Proprio un capolavoro, l'ho messo poche volte Uno dei cospi più belli in assoluto Grazie a voi Qualcuno mi ha appena bagnato Lo so, vi faccio bagnare i ragazzi Quanto hai pagato per fartelo fare? Allora, era un altro segreto Pensa che... Imbarazzante Timone, dici la tua su Londra Non l'ho mai vista Ma, guarda, allora Io non capisco perché... Perché Londra è Londra e perché Giulio è Giulio L'importante non è che Londra sia Londra e che Giulio sia Giulio L'importante è che Londra sia dentro Giulio Giuglio sia a Londra Tu vedi il Tamigi Lo devi vedere da tutte le prospettive La prima è da dentro il Tamigi E lì vedi la bellezza di Londra Perché circondato da tanta merda Vedi ciò che è bello circonda la merda Quindi per vedere il Tamigi devi andare a Rimini Se tu vai a Rimini riesci a vedere un po' di uno e un po' dell'altra Perché quando tu stai all'ombra del sole del Tamigi Perché tu stai al sole, però c'è anche l'ombra Capisci quello che veramente succede nella vita Comprendi? Eh, giusto Giusto, giusto Ora, l'importante è Dove siamo adesso? A Londra, a Tamigi o a Rimini? No No e e get on top probably best if you don't look down let it pop try to die so you don't just drown did you pack the scuba gear my dear you hear that around the town it's a real wet shindig everybody's gonna get their name in lights high in the sky we got our chance to win big look a man flying like a hot balloon that could be us in the golden afternoon look a lady calm like a baby strutting the stuff as she gets so crazy get on top probably best if you don't look down let it pop try to die so you don't just drown did you pack the scuba gear my dear you hear that around the town